Sì, sta sul banco! Moro, dirigi tu dica qua, stasera! Buon buttaio! Buon buttaio! Vanno, vanno! Guardiamo il par dello, è giusto la formazione dell'Inter ruttano. Grazie! Comprando e fare! Non c'è nulla! Comprando e fare! Comprando e fare! Comprando e fare! No, no, no! Allora! Sofra! Bravo! di marì bravo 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 10 10 10 10 10 10 10 10 11 12 12 10 12 12 12 12 12 13 14